Ragazze, domani è Halloween Già, sì, è figo Non vedo l'ora Sì, è vero, anch'io Così potremmo andare a fare dolcetto scherzetto Ma tu sei proprio una bambina, Violet Alla tua età, a 15 anni, puoi ancora fare dolcetto scherzetto? Beh, è una tradizione, mia madre lo faccio l'anno ogni anno Sì, ma, che insieme non puoi sia così tanto toccare al lavoro Già E non ho solo ragione, siamo troppo grandi ormai per fare dolcetto scherzetto Bene, allora voi cosa proponete? Io profongo di giocare a Bloody Mary Bloody Mary? Oh no, non se ne parla Che c'è, Violet? Hai paura? Violet paura, Violet ha paura Smettila, io non ho paura Allora, facci per prima Ok Violet Non credi aver esagerato Chi se ne importa, Bloody Mary non esiste Così dimostrai di non avere paura? Non c'è Che c'è? Non avrai mica paura, Violet Violet ha paura Violet ha paura Io non sono una piccola E ve lo dimostrerò Bloody Mary Bloody Mary Bloody Mary Bloody Mary Ma cosa vuoi che gli sia successo? Probabilmente ci sta solo facendo uno scherzo Violet Violet mi dispese tanto Ora non c'è tempo Andate via Da chi? Da cosa? Da lei? Che cosa? Hai Hai Tu tu che c'è? Tu che c'è? Hai Bloody Mary Tu che c'è in English? Que cosa? No speech in English Ok Ok So You and I What? It is You Are Die And you? No place Good bye And you Need you Near For me For me For me Grazie a tutti